E bagagli? Siamo arrivati? Siamo arrivati. Io non lo so, dormivo. Che bei cappelli che hai tu. Bellissimi. La savana, Anna. Ammierità. Aiuto qua. Aiuto. Ti abbi. Vedi per miracolo. La savana. Eh, la savana quella lì dice. Oh, sono riuscita. Eh, non è male anche qua. L'abbiamo cambiato dall'anno scorso. E Auri? Oh, sono qua. Beh, stanno armando. Mi armo anch'io. Ciao dopo, Quari. Eccoci. Questo è. Potrebbe essere un'altra mia non tenuta. No, tu stoppi. Non riesco a dire. Mami, mamma. Adesso ci danno le chiave della stanza. Vieni. Un'amica safana bianca che non ci abbandona mai. Andiamo? Dai, andiamo. Dopo, ragazzi. Sì. Sì.